soprattutto questa pistola ci aiuta a metterlo molto più omogeneo non toccandoli con il pennello, no? Quindi evitando, diciamo, di rovinarli. La mattina faccio più o meno 5-6 infornate. Adesso quello che faccio è prendere tutte le altre e iniziare a sparare l'uovo. Questa è una miscela di panna e tuorlo, miele. Vedi, è molto più veloce, no? Se tu dovessi farlo col pennello, uno è più scomodo, due, adesso ti faccio vedere che su questi è molto più facile, sui pan al cioccolato e croissant è un po' più difficile renderlo più omogeneo e questa ci aiuta molto. Adesso ci vado a mettere la crema pasticcera.
Allora, io sono Marziali Gabriele, sono nato a Rieti, però vivo a Roma e sono il pasticcere di Love, qui a Via Tunisi 51. Io ho fatto la scuola alberghiera vicino Roma, a Rieti, sono diplomato nel 2009. Ho iniziato nel mondo, diciamo, della ristorazione in cucina, ho fatto per circa 10 anni il cuoco. E ho cambiato, mi sono messo a fare questo da zero. Non ho fatto scuole di pasticceria, non ho fatto corsi, semplicemente proprio da zero. Mi sono buttato in questo mondo. I croissant perché ho iniziato, diciamo, grazie a Instagram poi, vedendo per esempio i video di Grolet, quando iniziò, diciamo, a fare, chiamiamolo l'influencer pasticcere, mettendo i video dei croissant, dei pan à chocolat. Poi sono anche andato a Parigi, tra l'altro in viaggio di nozze con mia moglie, siamo andati alla pasticceria. Quindi, diciamo, la mia idea è partita da lì. Cioè io dai primi tempi ero già focalizzato su questo tipo di prodotto. Ci ho messo più o meno 4 anni, però giorno dopo giorno, piano piano, lavorando su me stesso, capendo le cose che facevo, sono riuscito, diciamo, ad arrivare a un obiettivo ancora non perfetto per me, però sono sulla strada giusta, diciamo. Io penso sempre che comunque, essendo noi artigiani, c'è sempre margine di miglioramento su ogni cosa. Non c'è mai un prodotto perfetto al top. Anche in un errore la parte più buona, cioè di capire cosa ho sbagliato, di capire come migliorarmi ogni giorno. Questo è lo sciroppo. Cinnamon roll è una sorta, diciamo, di cinnamon roll però sfogliato, quindi è un impasto anche qui lavorato come il pane swiss, con dentro un frangipane alla cannella, e quindi comunque è un risultato molto croccante, semplice però efficace. E qui ci andrà poi dopo una ganache sopra.
La nostra Moon al caffè, fatta tutta interamente con il nostro caffè special, sia l'impasto, sia questa crema pasticcera, sia la ganache, sia il crumble che poi ci metteremo sopra. Del cioccolato. Questa è la nostra crema pasticcera cioccolato fondente. Usiamo un cioccolato per farla monorigini, fatto da un'azienda italiana, e un Ecuador al 72%. Io la crema pasticcera la frullo dopo, la passo col blender. Nel momento in cui la passo col blender butto dentro in infusione tutto il cioccolato, così puro, e diciamo rimane il sapore intenso del cioccolato all'interno. Questa qui è la fava di cacao. Adesso invece andiamo a usare la crema pasticcera. Assaggia pure questo. Come dicevo, questo effetto diciamo un po' lucido. Parte dello zucchero. Bisogna farli freddare un po' prima perché se li togliamo da caldi collassano un po', invece adesso rimangono precisi e rimangono diciamo omogenei. I pain swiss. Il pain swiss lo mettiamo un po' di sciroppo, avendo comunque all'interno la crema pasticcera che la rende comunque diciamo, un po' più dolce, un po' più diciamo golosa, tra virgolette. Quindi diciamo per me lo sciroppo sopra ci sta bene. Questo invece è il fagottino mela, sempre impasto croissant, all'interno frangipane con mele, cannella, albume, zucchero a velo e farina di mandorla. Invece sono i danesi alla crema. Adesso poi ci andiamo a mettere le fragole. Queste le facciamo diciamo stagionali con la frutta, quindi per adesso utilizziamo solo fragole. Poi
mese per mese usiamo il frutto, diciamo la frutta, insomma, quello che va di stagione. Avendo qui davanti il mercato trionfale, diciamo molti prodotti di diciamo, ortofrutta stagionale, abbiamo dei banchi che ci forniscono diciamo, dei prodotti di alta qualità e soprattutto usiamo solo cose che diciamo, tendenzialmente sono di stagione, si trovano buone. Queste prima di metterci le fragole sopra bisogna un attimo farle riposare, farle freddare, poi possiamo riposarle bene. Possiamo fare sì che la crema sopra si fredda un po'. Il pasto al cacao deep black, quindi non ci sono coloranti dentro, non c'è niente. Questa è la forma proprio per ricordare diciamo, un po' lo scorzone. All'interno c'è un frangipane alla nocciola, tartufo e sopra viene messa una ganache fatta con infusione di vaniglia e tartufo grattugiato. E poi sopra ci mettiamo un po' di tartufo fresco. La ganache al cioccolato bianco che usiamo ci sopra fatta con cioccolato bianco, panna, vaniglia e un po' di gelatina in fogli diciamo per addensarla e montarla dopo. Diciamo bisogna avere la passione nel fare queste cose perché fare un croissant dal punto di vista tecnico non è impossibile, è abbastanza anche facile. E fare un croissant con un risultato finale così non è facile, nel senso che comunque bisogna stare attenti a molte cose. Alcuni prodotti, alcune attrezzature sono fondamentali per fare un tipo di lavoro, chiamiamolo di qualità. Io penso che l'importante è riuscire a fare un prodotto che è buono, è fatto bene a livello tecnico e soprattutto piace alla gente. Nel senso che comunque se è solo bello ma non è buono è inutile, se è solo buono ma non è bello non hai magari un riscontro positivo. Noi diciamo abbiamo molta gente che quando viene la prima cosa che fa le foto alla vetrina o fa le foto ai prodotti. È una cosa diciamo soddisfacente perché comunque è una cosa che viene apprezzata ancora prima di essere mangiata. Poi se la mangi e ti piace pure, rimani comunque preso molto da quello che c'è dentro, dal gusto, allora hai fatto bingo, come si suol dire. Quindi questo è, noi abbiamo aperto a novembre e diciamo che da quando abbiamo aperto abbiamo subito avuto un buono riscontro, ma più che altro perché eravamo focalizzati tutti quanti, sia io sia diciamo chi insieme a me ha iniziato diciamo tutto quanto il lavoro. E quindi è stato un lavoro di squadra dove tutti però eravamo focalizzati sulla stessa idea e quello penso che è stato un po' diciamo, la carta vincente che ci ha permesso di arrivare a questo prodotto.
Adesso magari possiamo poi metterci le ciliegie, dipende dalla stagione. Questa è una varietà di pizza che si chiama pizza. Il nostro semplice però deve essere il più preciso possibile. Fatti a mano sono tutti differenti, nel senso che tipo ti prendo questo, non sono uguali, qualcosa cambia, però più o meno dai.
Diciamo che questi pane al cioccolato e croissant sono le cose che mi diverto di più a fare, perché sono le più semplici ma le più difficili per arrivare a un risultato preciso, proprio minimal. È molto più difficile fare questo che fare questo, per dire, per tutta una serie di cose, di lavorazioni, è molto più complicato fare bene un croissant. Cosa volete passare? Lo so, ce lo scrivo da This one is with the hazelnut and black summer truffle, custard cream and strawberries. Here there is some almond, apple and cinnamon. Adesso li vado a schiacciare, li freddiamo in abbattitore per poi dopo fare il lavoro, diciamo, del incassare il burro dalle pieghe e poi in ultimo la formatura del croissant. Diciamo, questa è la fase iniziale del lavoro. Dopodiché, una volta freddi, si incassa col burro, che comunque il lavoro, diciamo, del croissant è un lavoro delicato, va fatto con le giuste temperature, soprattutto quando si usano burri di qualità, perché il burro è un prodotto molto buono, però dal punto di vista del lavoro è un prodotto molto delicato, che ha una temperatura, diciamo, superiore ai 28-30 gradi al punto di fusione. Alcuni burri ancora più basso, alcuni ancora più alto, poi dipende. Il burro che usiamo noi è un burro italiano, fatto da un'azienda in Val di Susa, burro molto artigianale, e nonostante tutto però è un burro molto comodo per fare questo tipo di lavoro. Diciamo che per fare i nostri croissant abbiamo bisogno più o meno, diciamo, il primo giorno facciamo l'impasto, questo, quindi questo, diciamo, farlo ieri. Il giorno dopo questo tipo di lavoro, la formatura,
diciamo, del croissant, si lasciano in ferma lievita e il giorno dopo ancora li cuociamo, quindi più o meno un paio di giorni, diciamo. E poi sono tutti differenti, nel senso non è che facciamo solo croissant, panna al cioccolato, facciamo croissant, panna al cioccolato, il cinnamon, il moon, i farciti, il fagottino mela, il kouign-amann, il pain suisse, le veneziane, la parte salata, le danesi, quindi comunque diciamo è un lavoro difficile e cerchiamo di farlo nel miglior modo possibile proprio per diciamo dare al cliente un risultato migliore. Questo è diciamo il nostro intento. Noi comunque siamo da Love, via Dunici 51, quartiere Trionfale, Prati, dietro ai Musei Vaticani. Siamo aperti tutti i giorni, dalle 7:30 alle 15:30, quindi venite a trovarci per fare colazione. Abbiamo la nostra pagina Instagram, Love. E niente, grazie mille per la visione, spero che il contenuto sia di vostro gradimento. Questi sono i fagottini ham and cheese. Metto sopra un po' di formaggio per gratinarli negli ultimi 2-3 minuti. Non lo metto all'inizio, se no si brucia per il tempo che stanno dentro. Mettiamo un po' d'origano sopra per renderle un po' più... Queste hanno diciamo un'identità un po' più rustica, ma è una nostra scelta per diciamo renderla una cosa da colazione salata un po' più diciamo tradizionale. Quindi diciamo non hai la sfogliatura magari ecco, che hai nel pan al cioccolato, nel croissant, è un po' più morbida, un po' più chiamiamola rustica, un po' più diciamo tradizionale. Sai che dipende anche il suono. Bene. No, noi utilizziamo il caffè specialty. Specialty è un termine tecnico, è un caffè di alta qualità, solo specie arabica. Le maggiori utilizzate nella caffetteria sono arabica e robusta. L'arabica ha più varietà organolettiche, più complessa da coltivare a confronto con la robusta e quindi ci regala più ricchezza di sapori e di profumi. Nello specialty non è solo la qualità del caffè, ma la preparazione di tutta la catena, quindi coltivazione, estrazione del chicco, tostatura e poi la preparazione. Ciò include il montare il latte non troppo caldo, saper utilizzare dei macchinari costosi, saper fare una ricetta per ogni caffè che utilizziamo. Ne abbiamo 15 in mescita adesso. Quelli sono tutti i caffè che abbiamo. Ognuno è differente, ognuno ha bisogno di una propria ricetta. Dobbiamo sapere quanto deve pesare per estrarlo al meglio, in espresso o in filtro, in cappuccino, il suo abbinamento con il latte. Scegliamo bene anche il latte vegetale, non utilizziamo solo il latte di mucca, ci sono anche dei latte di qualità. Ciao! Cappuccino Love è il nostro cappuccino col caffè doppio. Noi trattiamo caffè specialty, consigliamo di berlo in estrazione doppia. È un'arabica leggera, se tu lo paragoni con un blend che magari si beve in giro, ha meno caffeina e non è così amaro. Ok. Se vuoi abbiamo anche varie origini in realtà dei nostri caffè specialty, se vuoi vedere la lista, magari se vuoi assaggiare qualcosa. Andiamo con quello, ok? No, se volevi assaggiare qualcosina di un po' più fruttato, che noi trattiamo caffè specialty, sono tutti caffè solo arabica, di alta qualità, di origini diverse. Come vedi lì è tutta la lista dei nostri caffè. Tutti si possono fare in versione cappuccino Love. Quello che è in lista, che vedi nel menu sopra, è questo qui, è un brasile tostato medio, lo utilizziamo come il caffè più vicino possibile a un gusto dell'espresso italiano, per fare un passaggio non troppo drastico tra un caffè classico e il caffè specialty. Però ci sono magari alcuni qua che sono dei caffè tostati più chiari, hanno un po' più aromi fruttati,
stanno bene anche col latte, però ovviamente se è la prima volta magari possiamo andare col Brasile. Ok. Per te? Caffè doppio il vostro. Il nostro sempre Brasile, andiamo? Vuoi assaggiare qualcosina di diverso oggi? Lo classico, Sì? la crema. No, no, non eravamo noi. No, alle 7:30 avevamo già localizzato. Prima colazione e poi Bevi qualcosa? No, grazie. Ciao, buongiorno. Qui abbiamo un impasto al caffè e il croissant, che è questo involucro, diciamo. Al centro abbiamo la crema pasticcera al caffè, sopra una ganache al cioccolato al latte e caffè, e questo sopra è un crumble fatto con una farina di frolla al farro e caffè. Tutto usato, diciamo, tutto fatto con lo stesso caffè. Valorizzazione a tutti sarebbe un po'. Ok, allora, bene, ho fatto così la mela. Perfetto, mangi più.